Si è svolta in forma privata alla periferia di Atlanta la cerimonia funebre per Bobby Christina Brown, ma decine di curiosi sono comunque a corsi. La figlia dei cantanti Whitney Houston e Bobby Brown, morta a 22 anni il 26 luglio dopo sei mesi di coma, riposerà accanto alla madre in un cimitero del New Jersey. La scomparsa dell'unica erede della star del pop riaccende le polemiche all'interno della sua famiglia, divise in particolare sul gedizio nei confronti di Nick Gordon, fratellastro e compagno della ragazza, accusato di averla truffata e maltrattata. Nelle prossime settimane i risultati degli esami autoptici potrebbero fare luce sulle cause del decesso. Bobby Christina era stata trovata priva di sensi nella vasca da bagno il 31 gennaio, in uno scenario che ricordava la morte della madre, uccisa da un mix di alcol e droga tre anni prima.